Il treno Intercity 598 di Trenitalia delle ore 18:15 per Firenze Santa Maria Novella è in partenza dal binario 2. Ferma a Orte, Orgreto, Chiusi, Chianciano Terme, Perontola Cortona, Arezzo. Carrozze dalla 1 alla 3 in testa treno, dalla 4 alla 5 centro treno, dalla 6 alla 8 coda treno. Il treno italo alta velocità 89 15 delle ore 18:15 per Napoli Centrale è in partenza dal binario 8. Non sarebbe fermate per me. La Pieve sta in coda al treno. Annuncio ritardo. Il treno alta velocità Frecciarossa 9660 di Trenitalia delle ore. Your attention please. The Trenitalia Frecciarossa High Speed train 9660 to Brescia with scheduled departure at 6:20 p.m. will depart with a delay of 10 minutes because of preceding trains on the line. Attenzione! Per l'accesso ai treni alta velocità raccomandiamo di presentarsi ai binari con opportuno anticipo rispetto all'orario di partenza per consentire il controllo della temperatura. Ringraziamo per la collaborazione. Your attention please. The High Speed train's passengers should use the departure gates E and H. The access to the platforms is allowed to passengers within 40 minutes before the departure time of the train indicated on the ticket. Thank you for your cooperation.
Italia,